Quando pensiamo alle legioni romane, è facile immaginare fili interminabili di soldati che marciavano con gli scudi alzati, le lance pronte e una disciplina brutale, guerrieri fatti di carne, ferro e fuoco che conquistavano regni, abbattendo mura e lasciando dietro di sé l'eco di un impero invincibile. Ma questa immagine è incompleta, perché dietro ogni formazione perfetta, ogni vittoria sul campo di battaglia, c'era un sistema nascosto, complesso come qualsiasi macchina moderna. Le legioni romane non erano solo forza bruta, erano una rete viva di gerarchia, ingegneria, medicina, logistica e amministrazione. C'erano scribi che non brandivano spade, ma gestivano i bilanci, veterinari che si prendevano cura delle mule da carico, costruttori che costruivano ponti prima che iniziasse un'invasione, e spie, cuoci, musicisti, fabbri, infermieri, tutti soldati, tutti parte dell'ingranaggio. Oggi smonteremo questa grande macchina, apriremo la corazza di ferro di una legione e vedremo cosa batteva al suo interno. Rimani con noi, perché ciò che scoprirai non cambierà solo il tuo modo di vedere l'esercito romano, ti mostrerà anche come è stato costruito uno degli imperi più duraturi della storia umana. Ogni impero ha bisogno di colonne, e a Roma queste colonne avevano nomi, volti e portavano fino a 45 chili sulle spalle. Si chiamavano legionari semplici, erano contadini, artigiani, schiavi liberati, uomini comunini trasformati in soldati. Per arrivare lì, prima dovevano passare attraverso 4 mesi di addestramento, 4 mesi di sudore, urla, disciplina e dolore. Imparavano a marciare in formazione, a scavare trincee, a montare un accampamento in meno di un'ora, a combattere senza esitare e soprattutto a obbedire senza fare domande. Non importava se sapevi leggere, se eri povero o se non avevi mai impugnato una spada. Nel momento in cui indossavi la tunica e la cintura di cuoio, facevi parte della macchina di Roma. Ora, se eri analfabeta o non avevi alcuna abilità tecnica, il tuo destino era scritto. Caricare pietre, raccogliere legna, costruire strade, scavare fossati, trasportare provviste, spingere catapulte. Giorno dopo giorno. Lavoro fisico brutale, oltre al combattimento. Ma anche qui, Roma offriva qualcosa che molto pochi sistemi di potere offrivano all'epoca: un'opportunità di ascesa. Se dimostravi disciplina, forza e soprattutto se avevi qualche talento, musica, lavorazione del ferro, medicina, calcolo, scrittura, potevi essere promosso a un'altra categoria. Ma per ora, come legionario semplice, la tua vita era semplice: obbedire, lavorare, combattere e sopravvivere. Eri la carne dell'esercito, il martello con cui Roma colpiva i suoi nemici. E anche se pochi ricordavano il tuo nome, senza di te non c'era legione che potesse marciare. Non tutti i soldati romani venivano lanciati in prima linea di combattimento. All'interno di ogni legione esisteva una casta distinta, silenziosa ma assolutamente vitale. Erano i cosiddetti immuni. Perché questo nome? Perché erano esentati dalle più dure attività fisiche: scavare, trasportare, raccogliere. Ma non per debolezza, ma per competenze specializzate. Un immune poteva essere molte cose: un medico che cuciva le ferite nel bel mezzo del caos, un architetto che progettava ponti su fiumi impossibili, un fabbro che riparava le armature di notte prima del combattimento, o anche un cornice, il musicista, incaricato di trasmettere ordini con la sua cornetta. Alcuni avevano portato queste abilità da casa, altri le acquisivano all'interno dell'esercito, dimostrando talento e imparando sotto la guida di un maestro. Non guadagnavano più di un legionario semplice, ma il loro valore era indiscutibile. C'erano immuni che sapevano leggere e scrivere, uomini in grado di leggere, scrivere, fare calcoli, svolgevano funzioni amministrative, tenevano registri, gestivano i pagamenti, redigevano rapporti,
organizzavano le forniture di sera per le tavolette o controllavano gli inventari delle armi. Questi soldati, anche se non portavano lance né conducevano caricce, mantenevano la legione in funzione come un organismo vivente. Erano l'equivalente romano dei medici militari, ingegneri da combattimento, operatori logistici, contabili, meccanici e tecnici, tutti vestiti di cuoio, pronti a combattere se necessario. E la cosa più affascinante è che, nonostante la loro esenzione dalle attività fisiche, rimanevano soldati, marciavano, si allenavano, portavano il loro gladio e sapevano difendersi. Perciò a Roma, anche chi curava doveva sapere uccidere. Se gli immuni erano la rete degli specialisti, i principali erano quelli che mantenevano la macchina in movimento. Erano i sottufficiali veterani, con autorità, esperienza e visione amministrativa. All'interno di questa categoria Roma distingueva tra due tipi: i sesquiplicari, che ricevevano un salario e mezzo, e i duplicari, che guadagnavano il doppio di un legionario comune. Il loro stipendio rifletteva il loro peso nella legione. Questi uomini non sapevano solo combattere, sapevano organizzare, mantenere l'ordine, delegare compiti e controllare le risorse. Ad esempio, l'Optio era il secondo in comando in una centuria. Assisteva il centurione, imponeva la disciplina e lo sostituiva se cadeva in battaglia. Era come un tenente ma con più anni sul campo che alla scrivania. Il tesserarios era responsabile della sicurezza del campo. Comandava la guardia, organizzava i turni notturni e vigilava. Sulle tesserae tavolette con le parole d'ordine del giorno. Senza di lui, il nemico avrebbe potuto infiltrarsi senza difficoltà. Poi c'era il signifer, il portatore dello stendardo della centuria. Non solo guidava l'unità in combattimento, ma si occupava anche delle finanze personali dei soldati. Gestiva i risparmi di ciascuno, i registri dei debiti e le ricompense per i servizi resi. Era un ufficiale e anche il banchiere della troupe. Sopra di loro, il più iconico era l'Achillifer, il portatore dell'Aquila della legione. Era una figura sacra, un simbolo di onore. Se l'Aquila cadeva, la legione cadeva con essa. L'Achillifer era un guerriero feroce, un soldato d'elite che indossava un mantello di pelle di leone sopra il suo elmo e non doveva mai permettere che l'insegna imperiale toccasse il suolo. C'erano anche carice come il frumentarius, responsabile delle forniture, e i beneficiari, uomini di fiducia che servivano direttamente agli alti comandanti e venivano inviati in missioni speciali, amministrative o segrete. Tutti questi principali non rispondevano solo al centurione, erano la sua mano destra, il suo sistema di supporto, la sua squadra di operazioni speciali. Senza di loro, la centuria sarebbe stata paralizzata. Con loro, Roma avrebbe potuto avanzare senza fermarsi. Se la legione era un corpo, allora il centurione era il suo cuore, non il cervello, quello era l'eredità, né il muscolo, quello era il legionario semplice. Il centurione era colui che teneva tutto in movimento, con ritmo, autorità e rispetto. Nominalmente, un centurione comandava una centuria, circa 80 persone durante l'Alto Impero, ma il suo ruolo andava ben oltre il combattimento. Era maestro, giudice, amministratore, allenatore e figura paterna. Decideva le punizioni, distribuiva i compiti, controllava le forniture, risolveva le dispute interne e naturalmente era il primo in prima linea. In combattimento non comandava da una collina, andava al fronte, alla sinistra della sua formazione, con la spada in mano, urlando ordini, mentre la sua cresta trasversale, quella cresta orizzontale sul suo elmo, lo rendeva un bersaglio visibile per tutti, specialmente per il nemico. La sua armatura era distinta: gambali metallici, corazze decorate, un pugnale a destra e la spada a sinistra, mostrando che non aveva bisogno di estrarre la sua arma rapidamente, perché già sapeva quando usarla. Il suo status all'interno del campo
era evidente. Aveva i suoi alloggi, la sua latrina privata e il suo proprio team di sottufficiali a sua disposizione, ma non era facile arrivarci. Alcuni centurioni erano ex legionari che erano saliti di grado grazie ai meriti dopo anni di servizio. Altri erano ex membri della Guardia Pretoriana o anche giovani della classe equestre con connessioni politiche. Tutti, senza eccezione, dovevano saper leggere, poiché le loro funzioni includevano redigere ordini, tenere conti e trasmettere rapporti al comando superiore. Giulio Cesare diceva che i centurioni erano la spina dorsale dell'esercito romano, perché mentre i generali proiettavano le guerre, erano i centurioni a vincerle, passo dopo passo, scudo dopo scudo. La loro carriera poteva durare decenni. Alcuni servivano infino a 12 legioni diverse, percorrendo tutta la mappa dell'impero. Al momento del ritiro venivano generosamente compensati e potevano occupare posizioni civili, magistrati, capi della polizia o anche leader municipali. Il centurione non era un semplice comandante, era l'esempio vivente della disciplina romana. E per questo, quando lui cadeva, la sua truppa non indietreggiava, diventava ancora più pericolosa. Al di sopra del centurione, le decisioni non venivano più gridate sul campo e cominciavano a essere scritte su tavolette di cera, sigillate con anelli dorati, e viaggiavano con il peso della politica romana. Parliamo dell'elite tattica di ogni legione, 3 uomini che non solo comandavano truppe, ma rappresentavano il volto dell'impero alla frontiera più lontana. L'eredità, il comandante supremo. L'eredità era il comandante totale della legione. Non era un soldato professionista, ma un giovane membro dell'aristocrazia senatoriale, circa 30 anni, con una carriera politica in ascesa. Nominato direttamente dall'imperatore, il suo comando durava generalmente da 2 a 4 anni e combinava il potere militare con doveri diplomatici e amministrativi. Indossava un mantello scarlatto, un elmo finemente decorato e armatura da cerimonia. In battaglia, raramente entrava nel conflitto. Il suo dovere era pensare, negoziare e comandare. Ma quando appariva sul fronte, la sua presenza incuteva rispetto o paura. Il tribuno Laticlavius, l'erede del Senato, subito sotto cera, il tribuno Laticlavius, un giovane nobile sulla strada per il Senato. Il suo nome deriva dalla larga fascia, porpora laticlave, sulla sua tunica, simbolo della sua classe senatoriale. Era il secondo in comando e si preparava a sostituire o assistere l'eredità. Aveva l'autorità per comandare battaglioni, compiere ambasciate e punire i trasgressori. Il suo abbigliamento era raffinato, mantello bianco, armatura ornata, casco cerimoniale. Era un politico in formazione, ma anche un soldato attivo. Il Praefectus Castrorum, il vero veterano, infine, il più esperto del trio, il prefetto del campo, il Praefectus Castrorum. A differenza degli altri, non era un aristocratico, ma un ex centurione veterano, promosso per merito. La sua funzione, organizzare tutta l'infrastruttura militare della legione, dalla costruzione del campo alla coordinazione dell'approvvigionamento di acqua, cibo, materiali e addestramento. Quando l'eredità era assente, il prefetto prendeva il controllo totale. Era temuto, rispettato e spesso più efficace dei nobili grazie alla sua esperienza reale. La sua figura incarnava l'efficienza operativa massima dell'esercito romano. Questi 3 uomini, l'eredità, il tribuno e il prefetto, formavano la trinità del comando di una legione. Ognuno rappresentava un volto del potere romano, la nobiltà, la preparazione e l'esperienza. Ad esempio, l'Optio era il secondo in comando in una centuria, assisteva il centurione, imponeva disciplina e lo sostituiva se cadeva in battaglia. Era come un tenente, ma con più anni sul campo che dietro una scrivania. Il Tesserarios era responsabile della sicurezza del campo, comandava la guardia, organizzava le ronde notturne e sorvegliava le tesserae. Tavolette con le password del giorno. Senza di lui,
il nemico avrebbe potuto infiltrarsi senza difficoltà. Poi c'era il Signifer, portatore dello stendardo della centuria. Non solo guidava l'unità in combattimento, ma si occupava anche delle finanze personali dei soldati. Conservava i risparmi di ciascuno, i registri dei debiti e le ricompense per il servizio. Era un ufficiale e anche il banchiere della truppa. Al di sopra di loro, il più iconico era l'Achillifer, portatore dell'Aquila della legione. Era una figura sacra, un simbolo d'onore. Se l'Aquila cadeva, la legione cadeva con essa. L'Achillifer era un guerriero feroce, un soldato d'elite, che indossava un mantello di pelle di leone sopra il suo elmo e non doveva mai permettere che l'insegna imperiale toccasse il suolo. Esistevano anche posizioni come il frumentarius, gestore delle forniture, e i beneficiari, uomini di fiducia che servivano direttamente ai comandanti superiori e venivano inviati in missioni speciali, amministrative o segrete. Tutti questi ufficiali non rispondevano solo al centurione, erano la sua mano destra, il suo sistema di supporto, la sua squadra di operazioni speciali. Senza di loro, la centuria sarebbe stata paralizzata. Con loro, Roma poteva andare avanti senza fermarsi. Se la legione era un corpo, allora il centurione era il suo cuore. Non il cervello, quello era l'eredità, né il muscolo, quello era il legionario semplice. Il centurione era colui che teneva tutto in movimento, con ritmo, autorità e rispetto. Nominalmente, un centurione comandava una centuria, circa 80 persone durante l'Alto Impero, ma il suo ruolo andava ben oltre il combattimento. Era maestro, giudice, amministratore, allenatore e figura paterna. Decideva le punizioni, distribuiva i compiti, controllava le forniture, risolveva le dispute interne e, naturalmente, era il primo in linea di battaglia. In combattimento non comandava da una collina, andava in prima linea, alla sinistra della sua formazione, con la spada in mano, urlando ordini mentre la sua cresta trasversale, quella cresta orizzontale sul suo elmo, lo rendeva un bersaglio visibile per tutti, specialmente per il nemico. La sua armatura era distintiva, gambali metallici, corazze decorate, un pugnale sulla destra e la spada sulla sinistra, mostrando che non aveva bisogno di estrarre rapidamente la sua arma, perché sapeva già quando usarla. Il suo status all'interno del campo era evidente. Aveva le sue stanze, la sua latrina privata e il suo equipaggio di sottufficiali a sua disposizione. Ma non era facile arrivarsi. Alcuni centurioni erano ex legionari che erano saliti in grado grazie ai meriti, dopo decenni di campagna e cicatrici. Altri venivano dall'alto per nomina imperiale, per connessioni senatoriali o come premio per la lealtà politica. Esisteva una gerarchia non scritta, ma reale. Alcuni posti, come l'Optio Aspemordinis, erano riservati a chi era già destinato a diventare centurione. Cioè, si sapeva chi sarebbe stato promosso prima che accadesse. Le lapidi militari, trovate in tutta Europa, mostrano carriere lineari, nessuno saltava dal soldato semplice al legato. Ogni gradino doveva essere vissuto, anche se alcuni lo salivano più velocemente di altri. Influenza anche la tua origine sociale, la tua capacità di scrivere, il tuo modo di parlare, o chi avevi salvato sul campo di battaglia. Ciò che importava era che Roma riconosceva il talento e l'esperienza, e se sapevi sopravvivere, adattarti e distinguerti, potevi salire di grado. Perché sebbene l'impero avesse imperatori, senatori e generali, il suo vero potere risiedeva in quel legionario comune che un tempo era un recluta e che 20 anni dopo dava ordini con voce ferma e cicatrici su tutto il corpo. Quando ascolti Legione Romana, potresti pensare a scudi allineati, lance che brillano sotto il sole, o marce marziali che fanno tremare la terra. Ma se guardi più da vicino, vedrai qualcosa di molto più profondo. Vedrai medici che curavano senza anestesia nel fango, ingegneri che costruivano ponti più velocemente di quanto il nemico potesse distruggerli, scrittori che contavano ogni daga, ogni sacco di grano,
ogni stipendio pagato. Vedrai veterani dal viso duro che sapevano comandare senza grida. Vedrai una struttura vivente, pulsante, dove ogni rango aveva la sua voce, la sua funzione, il suo peso, perché una legione non era solo un esercito, era una città in movimento, con la sua amministrazione, la sua cultura, la sua politica interna e la sua memoria. Roma non ha dominato il mondo solo con le spade. L'ha fatto con organizzazione, con gerarchia, con il talento di migliaia di uomini che sapevano che, anche se i loro nomi non sarebbero stati ricordati, il loro lavoro avrebbe mantenuto in piedi un impero. E forse questa è la vera lezione, che la gloria non sempre va a chi grida più forte, ma a chi tiene la colonna quando nessuno guarda. Ti ha impressionato il livello di complessità di una legione romana? Conoscevi questa struttura interna? Lasciami la tua opinione nei commenti e, se vuoi continuare a esplorare i segreti del mondo antico, iscriviti perché la storia più grande di Roma deve ancora essere raccontata.